La luce del Cristo provisorio e generoso disperda da te, del cuore e dell'estero. Grazie a tutti. La luce del Cristo provisorio e generoso disperda da te. La luce del Cristo provisorio e generoso disperda da te. La luce del Cristo provisorio e generoso disperda da te. La luce del Cristo provisorio e generoso disperda da te. La luce del Cristo provisorio e generoso disperda da te. La luce del Cristo provisorio e generoso disperda da te. La luce del Cristo provisorio e generoso disperda da te. Sandro, io ti battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Alexandre, io ti battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Lorenzo, ricevi il sigillo dello Spirito Santo che ti ha dato in dono. La pace sia con te. Sandro, ricevi il sigillo dello Spirito Santo che ti ha dato in dono. La pace sia con te. La pace sia con te. Allare la pace sia con te. La pace sia con te. Ma via la pace sia con te. Grazie a tutti. Grazie a tutti.